Maria Roccisano a Monte del Lago Stradelle, scalinate, viuzze in lastricato, Care ai miei occhi sono, Che da altre visioni stanchi han trovato il vero volto di paese In quell'antico vivere, sereno, Davanti alle proprie case, raggruppati, Rinascimento parla, costumi d'altri tempi io vedo drappeggiare, Perché il vento leggerissimo e l'atmosfera tutta A quest'ora del giorno che tramonta Incanta sotto il sole Davanti ad una piazzetta un po' angolata La solita chiesetta Ed una fontanella tanto amata Da questa gente E me viandante per un giorno Per avermi appena dissetata E per un attimo soltanto Spintami a sognare